sopra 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 occhio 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 giù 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 affamato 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 pantaloni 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 bisogno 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 rosso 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 latte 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 pepe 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 cavallo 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 sopra sopra occhio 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 giù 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 affamato affamato rosso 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 marrone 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 in giro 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 adesso incontrare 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 posta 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 pulito zio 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 sentire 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 dito del piede dito del piede dito del piede madre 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 marrone marrone in giro in giro in giro adesso adesso incontrare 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 posta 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 pulito pulito zio dio zio Sentire Sentire Dito del piede Dito del piede Madre Madre Impostato Uccidere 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 assetato contare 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 ricco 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 lento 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 gomito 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 manzo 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 lode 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 impostato impostato uccidere uccidere cucinare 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 assetato assetato contare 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 ricco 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 lento manzo lento lento gomito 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 manzo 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 lode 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 dentista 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 cantare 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 Spazzola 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 Astuccio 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 Colore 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 Libro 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 Magro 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 Mnipote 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 Vendere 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 cantare spazzola spazzola astuccio astuccio colore colore libro libro magro magro nipote nipote vendere vendere assente assente dai un'occhiata Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Calzini. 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 Lezione. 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 Indietro. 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 Coniglio. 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 Notare. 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 Coniglio. Preoccupazione. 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 Scusa. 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 Topo. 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 Hecciatini. Notaring. Disqueatini. Notare. Preoccupazione. Preoccupazione. Scusa. Scusa. Volare. Volare. Topo. Topo. Stivali. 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 Chiamata. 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 Amico. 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 Caramella. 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 Infermiera. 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 Danza. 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 Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Cane. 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 Stivali Chiamata Chiamata Amico Amico Caramella Infermiera Infermiera Ginocchio Ginocchio Danza Danza Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Cane Cane Visita Visita Sempre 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 Dolce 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 Grigio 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 Giacca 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 Genitori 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 Partire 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 cena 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 attraverso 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 bene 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 raccontare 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 sempre sempre dolce dolce grigio grigio giacca giacca genitori genitori partire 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 cena cena attraverso attraverso bene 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 raccontare raccontare passaggio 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 leone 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 indossare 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 sia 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 lavor lavoro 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 Borsa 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 Bella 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 Arrivo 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 Bollire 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 Bocca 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 Passaggio Passaggio Leone Leone Indossare Indossare Zia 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 Lavoro Lavoro Borsa Borsa Bella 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 Arrivo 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 Bollire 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 Bocc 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 Vedere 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 Verde Orecchio Orecchio Raccogliere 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 Ventoso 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 Verdura Verdura Dove Dove Delfino Correre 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 Verde Verde Orecchio Orecchio Raccogliere Raccogliere Ventoso Ventoso Verdura Verdura Dove Delfino Correre Autunno Autunno Mnuvoloso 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 Soffio Stomaco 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 Cucina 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 Spiacente Spiacente Capra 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 nonna chiedere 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 pagare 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 nuvoloso soffio stomaco cucina cucina spiacente spiacente capra capra guarda guarda nonna nonna chiedere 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 pagare pagare mossa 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 parlare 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 Cucciolo Cucciolo Figlia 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 Fiore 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 Pollo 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 Toccare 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 Arretrato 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 Spalla Spalla Padre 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 Mossa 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 Parlare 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 Cucciolo Cucciolo Figlio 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 Mossa Cucciolo deshalb toccare arretrato spalla spalla padre tutti e due tutti e due grido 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 sandwich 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 molto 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 vivere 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 aluno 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 gamba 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 squillare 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 leggere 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 figlio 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 tutti e due tutti e due grido grido sandwich sandwich molto molto vivere vivere all'uno all'uno gamba gamba squillare squillare leggere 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 figlio figlio presto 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 scarpe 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 grande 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 sedersi sudersi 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 il petto il petto il petto il petto il petto Grazie. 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 Uoavo. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Presto. Presto. Scarpe. Scarpe Grande Grande Sedersi Sedersi Insegnante Insegnante Il petto Il petto Perdere Perdere Grazie Grazie Uovo Uovo Prendere in prestito Prendere in prestito Forbici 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 Godere Simpatico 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 Sensazione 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 Mangiare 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 Braccio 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 Facile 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 Bagnato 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 Dare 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 Forbici Forbici Godere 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 Simpatico Simpatico Sedia Sedia Sensazione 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 Mangiare Mangiare Braccio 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 Facile Facile Bagnato Bagnato Dare Dare Camminare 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 Conoscere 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 Inizio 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 Pompiere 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 Forte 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 saltare saltare gesso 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 nonno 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 tirare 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 camminare camminare conoscere conoscere inizio inizio pompiere pompiere forte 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 provare provare saltare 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 gesso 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 nonno nonno smettere tag attivare tirare mostrare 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 spingere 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 cibo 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 arrabbiato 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 cravatta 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 ancora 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 rompere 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 trova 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 dipingere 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 disegnare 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 Mostrare Mostrare Spingere Spingere Cibo Cibo Arrabbiato Cravatta Ancora Rompere Trova Trova Dipingere Disegnare Disegnare Guidare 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 Solo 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Zucchero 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 Lavaggio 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 Male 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 Preto Presto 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 Tacquino Interruttore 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 Guidare Guidare Solo Prima colazione Prima colazione Zucchero Zucchero Lavaggio Lavaggio Invitare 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 Male Male Presto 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 Tacquino Tacquino Interruttore Interruttore Ascolta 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 Mucca. Morire. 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 Sfinire. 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 Veloce. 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 Patata. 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 Verretto. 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 Porta. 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 Marmellata. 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 giallo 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 ascolta ascolta mucca morire morire finire finire veloce patata patata berretto berretto porta porta marmellata marmellata giallo giallo appena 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 tritare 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 naso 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 viso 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 dente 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 piano pieno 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 g appena appena tritare tritare cappello cappello naso naso prima prima viso viso dente dente pieno pieno fra fra trasportare presente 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 Dopo. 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 Riempire. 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 Malato. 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 Abbastanza. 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 Insieme. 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 Aspro. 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 Taglio. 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 aula presente presente dopo riempire malato abbastanza insieme aspro taglio taglio crescere crescere aula aula volpe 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 sicuro sicuro lungo scrivi scrivi corpo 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 di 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 amaro rana camicia dispessore dispessore volpe sicuro sicuro lungo lungo scrivi scrivi corpo corpo di di amaro amaro rana rana camicia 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 dispessore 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 può essere può essere può essere può essere Tempo meteorologico Aperto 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 Catturare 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 Destra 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 Corto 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 Seguire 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 Modificare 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 nero a a a a può essere può essere tempo meteorologico tempo meteorologico aperto aperto catturare catturare destra destra corto corto seguire seguire modificare modificare nero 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 a a imparare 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 riso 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 formica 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 inviare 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 Hanedra piangere piangere maiale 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 uso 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 imparare imparare stare in piedi stare in piedi riso riso formica formica inviare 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 anadra anadra piangere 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 maiale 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 uso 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 aiuto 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 piaci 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 aiuto aiuto piac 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 giovane caldo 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 pesce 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 prendere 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 turno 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 aiuto piace piace freddo freddo tenere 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 giovane giovane caldo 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 pesce pesce tenere prendere prendere male prendere turno turno Debole Debole Famiglia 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 Infornare Infornare Dormire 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 Calcio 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 Coltello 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 Salato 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 Matita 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 Pensare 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 Acqua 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 Fare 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 Famiglia Famiglia Infornare Dormire Dormire Calcio Calcio Coltello Coltello Salato Salato Matita Matita Pensare Pensare Acqua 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 Fare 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 Dire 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 costoso costoso triste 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 dado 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 poliziotto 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 collo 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 contento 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 aspettare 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 volere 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato dire dire costoso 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 poliziotto collo collo contento contento aspettare aspettare volere volere a buon mercato a buon mercato povero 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 piede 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 amore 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 orologio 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 Pagmimento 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Quando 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 Gatto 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 Lieto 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 Fermare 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 Povero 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 Piede Piede Amore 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 Orologio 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 Pagmimento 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 Il giro Il giro Quando Quando Gatto Lieto Gatto Gatto Lieto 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 Fermare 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 Sporco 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 Basso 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 Pannavolo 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 blu pane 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare vicino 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 medico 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 restare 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 su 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 sporco sporco basso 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 pallavolo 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 blu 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 pane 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 gru b Restare. Su. Su. Abiti. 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 Forchetta. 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 Mano. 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 Maiale. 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 Venire. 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 Riposo. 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 Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. mai brutto brutto alto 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 abiti forchetta forchetta mano maiale maiale venire venire riposo fornitura scolastica fornitura scolastica mai mai brutto brutto alto alto colla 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 studia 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 punto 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 bellissimo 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 nel dito acquistare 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 bere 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 odiare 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 dietro a colla colla studia studia punto punto bellissimo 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 nel nel dito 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 acquistare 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 bere bere odiare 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 c dietro a dietro a Righello Righello Viola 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 Insegnare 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 Difficile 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 Tigre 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 Arrendere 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 Vecchio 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 Mettere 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 Risposta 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 Pollice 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 Righello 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 Viola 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 Insegnare Insegnare Tratta Difficile �� VECCHIO METTERE METTERE RISPOSTA RISPOSTA POLLICE POLLICE RIDERE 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 PRANZO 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 SCRIVANIA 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 OTTE NERE OTTE NEERE OTTE NEERE OTTE NEERE Gonna Bicicletta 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 Piatto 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 Orso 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Orso Scrivonia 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 Bicicletta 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 Orso Orso Avere Avere Gli sport Gli sport Capire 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 Asciutto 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 Animale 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 Elefante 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 Serpente Serpente Speranza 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 Sognare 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 Friggere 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 conservare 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 capire capire asciutto asciutto animale animale elefante elefante serpente serpente speranza speranza sognare sognare piccolo piccolo friggere friggere conservare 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 Grazie a tutti.